dolci giornate di primavera. Guardate qua. Guardate qua che bello. Quando arriva il temporale io lo aspetto qui, ripeto le parole del mio rimbomba amico. Vaffanculo, fammi un bel piton, tuo amico lo so sei una scoreggia del cielo. Non so se avete già capito di che film sto parlando. Però, ebbene sì, proprio quello. Io sono DegoDubber21 e in questo nuovo video interpreterò Ted, dal film Ted del 2012 di Seth MacFarlane, che è il creatore dei Griffin. Tutti i diritti riservati a lui di questo video, scanso gli equivoci, possiedo solamente la voce, giusto per essere chiari, come sempre. Siamo chiari, vero? Molto bene, se il video vi piace iscrivetevi e non perdetevi le mie ultime attività di doppiaggio. A tutti i fan di doppiaggio un cibir ciao da DegoDubber21. Dub is the word è il mio motto. Ci vediamo alla fine del video. Buona visione a tutti, spero che il video vi piaccia perché si va a incominciare. Se avete Instagram seguitemi al profilo di Diego Carlucci. Seguitemi anche su Instagram. Seguitemi anche su Instagram a quel profilo. Ci divertiremo come negli anni 80. Dici come, Flash? Ehi Johnny, sono pieno d'energia. Dobbiamo cominciare a fare cazzate. You and me, we come from different worlds. You like to laugh to me when I look and talk at girls. Allora, se mai dovessimo aprire un ristorante, dobbiamo cominciare a pianificare. Italiano? Italiano, sì. La specialità del martedì? La parmigiana. Insalata mista. Un locale senza restrizioni. Aspetta, che vuoi? Può entrare chiunque, anche gli ebrei. Ma perché non dovrebbero entrare? È quello che dico anch'io. Senza specifica, entrano. E perché dirlo? Non lo diremo. Allora perché ne parliamo? Tu ne parli, io dico di farli entrare. Esatto. Bene. Ottimo. Ottimo. Ma niente messicani. Sono casual crazy. Negli anni 90 cantavo tutti così. I'm such a baby cause a dolphin make me cry. Nothing I can do. I'll be looking for a girl like you. Fidati, ce la posso fare. Cosa? Non ti dovevi fidare, sono fatto! You look at me, you got nothing to say. I'm gonna fall into a thing I get my way. Ho un'idea strepitosa, andiamo a vomitare sulle macchine dal cavalcavia. Oh dai, ma io mica ho la voce come quella di Peter Griffin. I will dance. Look at me. Le canzoni animate bastano solo le vocali. Oh eh, oh eh, oh eh, oh. Andiamo a vomitare sulle macchine dal cavalcavia. Oh dai, ma io mica ho una voce come quella di Peter Griffin. Una referenza di un film, di un prodotto dello stesso creatore, cioè Seth MacFarlane, che interpreta questo orsacchiotto anche in lingua originale. E che è doppiato in italiano dallo stesso, da Mino Caprio, che è praticamente diventato celebre in tutta Italia per il suo ruolo come Peter Griffin.
Cioè sentire queste parole, capite che fa stranissimo sentire queste parole con la voce di Peter Griffin. E l'implicazione a giochi scemi che fai quando sei fatto come la merda? Di questi giochi che fai quando sei fatto come i tavoli dell'IKEA? Quei tipo di karaoke ubriachi da festino alcolico di Ricky Martin, proprio di quelli dove proprio canti veramente da schifo e proprio dici "You kiss your dignity goodbye" proprio. Anche se c'è un orsacchiotto di peluche, non è per niente un film per bambini. Voglio dire, sarebbe come se Phoenix fumasse praticamente marijuana e il più grande viaggio che facesse sarebbe quello mentale da allucinogeni. Oddio, so di essere una persona orribile, ma non fino a questo punto. Sapevo di essere una persona orribile, ma non fino a questo punto. Faccio pippe mentali sul fegato! Sono da curare! Andiamo avanti che sto già dicendo addio abbastanza alla mia dignità. E questo era il mio rompiano di Ted dal film di Seth MacFarlane del 2012, Ted. Di cui ignoro il sequel. Preferisco ignorarlo. Preferisco proprio ignorarlo, Se il video vi è piaciuto iscrivetevi e non perdetevi le mie ultime attività di doppiaggio. Un cheer vi riceva a tutti i fan di doppiaggio da DiegoDubber21 e ci vediamo presto con tanti nuovi video, perché Dub is the world è il mio motto. Comunque è vero che nelle canzoni anni 90 bastavano soltanto le vocali. Su questo direi che ha ragione.